Il lupo che voleva cambiare colore. C'era una volta un enorme lupo nero che non amava il proprio colore. Gli sembrava troppo triste. Lunedì il lupo provò il verde. Immerse la zampa in un barattolo di vernice verde e se la spalmò su tutto il corpo. Quando fu asciutto, il lupo si guardò nello specchio ed esclamò: "Che orrore! Sembra una rana gigante! Non va bene per niente!" Martedì, il lupo si infilò il maglione di lana rosso che gli aveva fatto la nonna e un paio di calzamaglie scarlatte. Quando fu tutto rosso, si guardò nello specchio ed esclamò: "Che razza di idea! Adesso sembro Babbo Natale! Proprio io che odio il Natale! Non va bene per niente." Mercoledì, il lupo si intrufolò nella fattoria e raccolse tutte le rose del giardino. Poi si ricoprì interamente con i petali dei fiori. Quando fu tutto rosa, si guardò nello specchio ed esclamò: "Bleh, ecco, ora sembro una principessa. Non va bene per niente." Giovedì, il lupo si fece un bagno ghiacciato. Aveva così freddo che uscì dalla vasca tutto blu. Battendo i denti, si guardò nello specchio ed esclamò: "Brrr, con il blu ho proprio una brutta cera. Non va bene per niente." Venerdì, il lupo mangiò un cesto intero di arance. Poi si incollò con cura le scorze su tutto il corpo. Quando ebbe terminato, si guardò nello specchio ed esclamò: "Orrore! Da vicino sembra una carota gigante, da lontano una volpe. Non va bene per niente." Sabato, il lupo si rotolò in una pozza di fango. Quando fu tutto marrone, si guardò nello specchio e sospirò: "Adesso non assomiglio più a nulla. In più ho il prurito e puzzo. Non va bene per niente." Domenica il lupo andò a caccia di pavoni. Ne trovò uno che dormiva profondamente e lo spennò. Dopo essersi agghindato con le piume del pavone, si guardò nello specchio ed esclamò: "Oh, stavolta sono proprio bello!" Ma tutte le lupe erano d'accordo e continuavano a girargli intorno, sussurrandogli all'orecchio: "Oh, quanto sei bello, lupetto mio!" Il povero lupo multicolore non aveva un momento di pace. Finché una sera, esausto, si guardò nello specchio e disse: "Non va bene per niente. Non voglio essere né verde, né rosso, né rosa, né blu, né arancione, né marrone, né multicolore. Alla fine, io sono un lupo."